Adagiate mezzo lime tagliato a cubetti in un tumbler alto e aggiungete un cucchiaio da cucina di zucchero bianco. Pestate il tutto con un pestello fino a ottenere una poltiglia. Aggiungete delle foglie di menta fresca e pressatele leggermente. Colmate il bicchiere con ghiaccio tritato e versatevi 6 centilitri di amaro montenegro precedentemente misurato in un gigger graduato. Allungate fin quasi al bordo con soda water o acqua minerale gassata e mescolate il tutto con un cucchiaino a manico lungo in modo che gli ingredienti si amalgamino al meglio. Servite decorando con un rametto di menta fresca e due cannucce lunghe. Grazie per la visione!